ciao sono simona per donne che leggono le donne di simona tonini la poesia nel fondo o nel profondo nei miei fondi di bottiglia che non sono i miei occhiali uovidamente cercato la dolcezza ma non sono stupida lo so che ho trovato tragicamente solamente un fondo profondamente vuoto senza alcuna dolcezza né pietà ma ricordati che io che come te ho un nome e una dignità vorrei bere senza avere sete e mangiare senza avere fame dormire senza avere sonno e correre senza avere fretta nient'altro che il piacere di fare ciò che mi piace annusarti sentendo la bellezza che non si vede ascoltarti vedendo che sei musica per me vederti gustandomi il tuo fantastico sorriso gustarmi la tua presenza come se riempisse perfettamente i vuoti della mia essenza questa volta in un migliore profondo quello della mia anima in pace per angela